Benvenuti in Trapani! Benvenuti qui sul canale di Granso, ti chiamo qua per lottare per il titolo per un'altra volta Incredibile, la gazzetta, lo odio, Menezza è una bestia Ricordo, Menezza è veramente troppo forte Si, comunque Menezza è troppo forte C'ho pure un lavoro di niente, sinceramente Perché se sta lì in argento buttato lì vuol dire che è baggato Quindi, niente, siamo per voliamo Porca no Stiamo per voliamo Siamo per volare in terza divisione Giusto? Se non è tutto un pugno in bocca Ci stavo provando, che schifo Vabbè Ecco subito, partiamo Incredibile, le skill di Griezmann Griezmann Perché i francesi giocano tutti i skill? Cioè, perché soffrono sulla BOOM! Guarda di testa! Mamma mia! Cazza! Mamma mia! Incredibile! Sto facendo la calciata! No, no, mi sono fermato qua Mamma mia! E' il cuore a quello! Fai così, vai così Cambio! Come mettete che non faccio la schiena? Perché tu vuole fare? Ma se è bellissima Sto facendo la calciata! Sto facendo la calciata! Come mettete che il skill a più? Come sareggio non sareggio Non sareggio Non sareggio Ma ci faccio sapere Ma ci faccio sapere Ma ci faccio sapere Cioè, tu me l'hai ripassata Pensavo, vabbè, è falso Sì! Pensavo, che tu imbattivo Ma la classica Quella attenzione Di quando ti imbatte Di quando ti imbatte Ma la passata solo Di solito, capito? Ma devi passate Eh, però, un po' Te la spiglio E che vuole Poi il mondo Sembra pure Vedi? Vabbè, basta Mamma mia Avevo planino Montella C'è stato Dica, vedi, dai Come lo faccio via Dica, ma se vince solo Ottimamente Zitto Però, vabbè Ciao, alla fine del primo tempo Incredibile Guarda Lì 2 a 0 I vecchi trapani Ma se vi è detto Con lui Che funziona così Sì, funziona così Funziona così Sì Sì, sai che fai dritto Vabbè Voi vedi Non c'è bisogno Di tutti Loppipassi e cazzivari Ma stanno dritti Cioè Che dove c'è Ho pure a Natale E cominciato a l'antrofarsiato Mi scheglierai ancora E perderai ancora Vabbè Vabbè Voglio far pulito Ti giuro Tica Ah, fanculo Ah, ma è stata tagliata Oh, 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 ma è stata tagliata Giocata No Perché di Maria col sinistro Mamma mia, che esterno di merda che c'hai Ma che ammeli di Filippi Eeeh Incredibile Kyle, il leo del cazzo Fa la busta pure ai compagni Kyle E fallo Fallo per lui Giusto Guardi, lo vorrei un cazzo No, dai Sì Ragazzi Rosicato Rosicato Ciao, bello Siamo andati comunque in terza divisione, sì Dai, dai, dai Cominciamo subito la terza, subito, eh Sbam No, non sarà Sbam Questo ci rompe il culo, come potete vedere la seconda partita, c'ha Benzema in porta E comincia la terza divisione C'ha Benzema in porta, tra l'altro Sbam Hai detto che il fratello stava spaventando che quel merda O magari non lo rovo Decine di gara E' vero, decine di gara E' vero, decine di gara E' coglione E' vero, capi E' vero, perca puttana Sì, già che è vero Ma io so già che è vero, la dirla, sta purezzito E' vero, è vero Per dirti che si può fare Non se vuol fa un cazzo, io morì Mamma mia, Kyle, Kyle Allora, sono passati la bellezza di 10 minuti di partita Non siamo ancora a sovrare il centrocampo Abbiamo sovrare il centrocampo solo quando abbiamo battuto Tu squali, bravo E' tanto, tanto, tanto Oh, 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 e dai, e dai, e dai Dai, dai, dai Eh, sedi Ah, ma sono io Dai, dai, dai Guarda, se mi piace sto stronzo di Cudigno Cudigno, mamma mia Cudigno No Cudigno Cudigno Mamma mia Oh Mamma mia, capertura, per Aguero Mai E cosa fa? Come sta a fare? Invece Aguero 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 Mamma mia Do a zero Mamma mia, come stanno a giocare Che ti ha fatto? Ehi, male, male Ma dai, ma che cosa ha fatto? Ma è ancora preso, no? Che cosa ha fatto? Cioè, dove è andato a parare? Cosa ha parato? Che cazzo ha parato qua? Mi sono aprir fallo, ecco È, della torca Oh Aiuto, che è ancora al centro? Seleziona la compa, aiuto Lo sapevo, lo sapevo Ma poi ero di testa, su compa Ma che cazzo stai a dir Ma che stai a dir Ero scritto proprio L'ho già visto quando era partito il cross, ti giuro Dai, Cudigno No, no, vabbè, questo è scrittato, regà Questo è scrittato, dai, per forza, cioè Questo di solito è gol 99 volte su 100 è gol, là, dai Dai, no, no, quella era go, era Non ci posso crederlo Segna sempre da lì Ha tirato, ho scaricato tutto Ha tirato una mozzarella Che strano, eh Vabbè, dai, comunque va bene Per iniziare questa stagione, dai, si può fare Anche se, cioè Quale cosa non l'antesimo, un Cudigno, vabbè Dai, eh, se beccamo al prossimo video Dai Ciao